Salve a tutti amici dei Master of the Universe da Gianluca di Autorobo.it e benvenuti a una nuova video recensione di Master of the Universe Origins. E oggi parlo niente po' di meno di sta po' di confezione per Stridor. Stridor, che è appunto la versione Origins, Master of the Universe Origins, è appunto la versione aggiornata moderna dello Stridor ovviamente originale, che era appunto uno dei veicoli dei Masters degli anni 80 ed era appunto, come si può intuire, una sorta di cavallo meccanico. Di solito non sono, appunto, come potete già ancora tuttora bello in confezione da aprire, non sono un fan degli unboxing di mio, cerco di evitarli il più possibile, ma in questo caso diciamo l'unboxing ci sta perché appunto il grosso diciamo della giocabilità di questo giocattolo, appunto di questa versione moderna di Stridor, è appunto scoprirlo cosa ci porta proprio a prendere la confezione e appunto soprattutto iniziando proprio a farsi gli occhi proprio su questa po' di collezione. Scusate, c'ho il po' in testa in questo momento, in senso di po' di roba ovviamente, ma appunto possiamo vedere questa cavolo di confezione per questo Stridor, perché comunque sebbene gli Origins abbiano le confezioni più classiche possibili per i loro accessori, veicoli, quel che è, sono appunto anche per quello che in più ci hanno aggiunto nei vari accessori, sono davvero belle esagerate, fanno davvero la loro cavolo di figura e ovviamente comunque eh, rievocando gli artbox originali dei tempi, possiamo in maniera aggiornata comunque possiamo vedere l'artbox qui, il disegno del nostro Stridor cavalcato da He-Man, i vari artbox. L'artbox si espande a tutta la confezione, la parte poi posteriore, un'ulteriore retro artbox qui dietro e varie illustrazioni del giocattolo, dei vari accessori e i personaggi della wave dell'uscita di questo Origins. Tra l'altro Stridor, appunto parliamo un attimo velocemente del personaggio di Stridor, il personaggio diciamo un personaggio a modo suo, perché appunto Stridor esordisce nel 1984 e viene associato a Fisto, laddove il grosso dei veicoli nuovi comunque si vedeva usati, si vedeva venire usati dai men, ma diciamo c'è stato questa associazione di questo particolare veicolo cavalcatura al personaggio di Fisto Origins, che però non ho, quindi ma non so neanche se lo voglio perché ho preso la versione, sì, avete visto qualche recensione fa, ho preso la versione quella Masterverse di Revelation, ma appunto l'Origins vediamo se la recupero eventualmente, ma appunto sin dalla serie originale dei Masters, diciamo un fatto eccezionale, questa cavalcatura viene associata alla versione a Fisto, al personaggio di Fisto, laddove la sua controparte poi cattiva, sua controparte malvagia dei guerrieri cattivi del male, ovvero Night Stalker, viene appunto poi viceversa associata come cavolo si chiama, oddio adesso mi sfugge il nome, alla controparte diciamo di Fisto, quello con la mano da karateka, non mi viene il nome, perdonatemi, adesso ve lo metto sovraimpressione ovviamente, pardon, un attimo, non è che Jitsu, per fortuna mi viene incontro il catalogo qui retro di Jitsu, scusate, il buon Jitsu, l'asiatico degli arti marziali con la mano di ferro, appunto, e diciamo sono anche
di mio particolarmente legato a questa sorta di giocattolo, perché non per il buon Stridor che dir si voglia, ma Night Stalker, dato che da bimbo ho avuto appunto il giocattolo di Night Stalker del cavallo meccanico, però la versione appunto dei cattivi, quello nero, dorato, viola, che uscì l'anno dopo, nel 1985. E sebbene poi comunque è apparso anche in Revelation, il nostro Stridor, come si pronuncia, è apparso appunto in Revelation come cavalcatura, sia nel primissimo episodio e successivamente come cavalcatura. In realtà è apparso anche in un solo episodio dei cartoni animati, sebbene forse non è descritto da nessuna parte, ma forse il giocattolo, questo qua di Stridor, si è ispirato a dei cavalli meccanici robotici tutti blu-viola che apparivano appunto nel cartone animato come cavalcature dei buoni, diciamo, i chiamati Strider o Stridar nei cartoni, ma la cosa non è detto che sia per forza conseguenziale. Comunque poi in seguito la Mattel fece appunto il giocattolo di Strider, che però di suo apparve in un episodio specifico, ovvero Origins of the Sorceress, dove il nostro appunto veniva costruito da Man at Arms, salvo poi acquisire una sua coscienza, diventare appunto un cavallo appunto senziente, che poi se ne andò a vivere diciamo libero per l'Eternia. Salvo, anche se poi diciamo non si capisce, diciamo, non è specificato se poi genericamente questo Stridor sia una sorta di cavallo cyborg o sia appunto semplicemente un robot, ma diciamo secondo me ha più senso che sia un robot. Anzi, se non sbaglio, degli Stridor appaiono anche nella serie Netflix di He-Man and the Master of the Universe, quella appunto quella per bambini, fra virgolette. Chiuso il preambolo, andiamo ad aprire questo bel Stridor, giustamente, con mia fida forbicetta. Togliamo lo scotch, appunto perché comunque, e ripeto, il bello di questo Stridor sono appunto nell'apertura, perché adesso vedremo cosa contiene a livello di accessori e di altro, ma soprattutto la prima cosa che salterà all'occhio è il fatto che sia posabile, perché purtroppo lo Stridor, quindi il Night Stalker originali, erano, per quanto belle e fighe da vedere, erano però immobili, erano delle statuine da cavalcare e basta. Invece qui il nostro possiamo vedere, anzi già si sa che sarà appunto, adesso tocca fare un attimo, vi evito tutto ecco qua, adesso tiro fuori tutti gli accessori, non so, mi metto qui a far casino, a tirarli fuori col casino delle plastiche, un attimo scusate, ed eccolo qua, liberato il nostro Stridor, o Stridor, che si vuol dire si voglia, dalla confezione con i suoi bei accessori. Allora, innanzitutto il robot nudo e crudo, diciamo, la cavalcatura nuda e cruda. Come dicevo, il bello è che è posabile, ovvero ha le articolazioni sulle zampe, spalle, spalle o anche che dir si voglia, ginocchia, gomiti e appunto zoccoli, quindi è posabile. Per carità non può divaricare o ruotare, però già il fatto che possa muovere è parecchio le zampe rispetto alla statua originale. Abbiamo la coda che si muove dalla, diciamo, come nell'originale, il nostro aveva solo la statuina, fra virgolette, originale, aveva solo la coda che si muoveva e questo cannone qui, più questi laser laterali che adesso vado ad attaccare. Adesso mi ricordo se erano
anche gli originali si potevano togliere, non mi ricordo, ma questi possono essere estratti e usati come armi, hanno le impugnature. Cosa interessante, vabbè, facciamo finta che ho attaccato anche l'altra, dopo la recupero, mi è caduta per terra, ma comunque. Altri accessori, possiamo vedere, il nostro ha questa, la morsa con le briglie, e la bocca che si può appunto aprire a scatto, a molla, per poter sistemare appunto la morsa appunto con le briglie. Inoltre il nostro gli si può cambiare l'elmo e mettergli un altro un po' più diciamo più elaborato. Non mi pare, correggetemi se sbaglio, dicevo appunto questo elmo in più sostitutivo, un po' più elaborato. Anche senza elmo non è malvagio il nostro Strider qui, ma appunto è un po' più elaborato, ma non credo, non mi pare, poi anche qui correggetemi se sbaglio, che sia basato su qualche apparizione, qualche fumetto, qualche media, insomma, ma ovviamente per carità sono qui per essere smentito eventualmente, ma comunque è una bella aggiunta giusto per dargli, per avere un elmo un po' più diverso, ripeto, un po' più elaborato. Dicevo, il discorso della morsa in più è davvero bello, con la bocca a scatto, e appunto la posabilità del nostro, possiamo vedere, aspetta, tiro su qua, possiamo vedere il collo la testa del nostro cavallo, può appunto muoversi, ruotare un pochino, anzi ruotare anche abbastanza, diciamo, ecco, anche così. Quindi davvero, davvero, solo così è davvero una gran figata, diciamo. Se in generale comunque l'idea di un veicolo pilotabile, perché alla fine non è che viene cavalcato, ma viene proprio l'omino all'interno, il master si siede all'interno e appunto non è che cavalca, ma lo usa proprio come veicolo, un veicolo a forma praticamente di cavallo. È avere un'idea molto figa, cioè nella sua semplicità, del fatto che di fare un veicolo con tanto di cabina di pilotaggio, però a forma di cavallo robotico, cioè è semplice, ma è una figata onestamente. Infatti già da bimbo la apprezzavo, diciamo, magari senza cogliere troppo le sfumature, ma è davvero figo come idea, e anche rientra nel discorso di questi masters, che erano una sorta di via di mezzo fra il medievaleggiante e il futuristico, appunto. Quindi cosa c'è di meglio di un veicolo che è praticamente un cavallo robotico, e non, ripeto, non cavalcato, ma proprio pilotato con tanto di sella interna. E anche, ricordiamo poi anche gli adesivi in più che adornano il nostro, e anche ovviamente le armi qua, questo cannone posteriore. Insomma, davvero un'idea figa. Ripeto, purtroppo l'originale era, diciamo, un po' era limitato per il discorso che era appunto semplicemente una statuina immobile, mentre questo finalmente, diciamo, è, in quanto bello mobile, è assai giocabile, molto giocabile questo discorso qua. Contiene benissimo la nostra figura. Adesso purtroppo non ho più il Night Stalker, almeno quello, o uno Stridor originale da fargli la comparazione. Probabilmente a occhio è più grande come massa, ma ovviamente non ce l'ho, non ho neanche guardato, scusate, in rete eventuali foto comparative, ma a occhio dovrebbe essere il più grande dell'originale. Ma comunque, diciamo, anche come, a parte il discorso degli Origins, diciamo, è una figata anche come eventuale versione aggiornata anche per i Masters originali, diciamo. Quindi proprio per il discorso che è giocabile per tutta la sua posabilità che ha. E anche questa pare una cavolata, ma anche il discorso proprio delle briglie qui, che non avrebbe senso, ma perché il nostro c'è anche,
può vedere qua l'adesivo con la cabina di pilotaggio, con la pulsantiera, però c'è il fatto che c'ha anche le briglie, è una figata, forse se non sbaglio è appunto la citazione di un mini comics dove il nostro Strider veniva cavalcato da Fisto e non usato appunto come veicolo con tanto di cabina di pilotaggio. Comunque davvero una figata, tra l'altro l'ho recuperato per fortuna a un prezzo molto basso rispetto a quello iniziale, una ventina di euro, e quindi eventualmente ve lo consiglio. Se avete qualche master Origins soprattutto, ma anche qualche master originale come versione aggiornata, è davvero una figata. E in più, tra l'altro, non contenti di tutti gli accessori in più che gli hanno messo, le briglie, l'elmo in più e la posabilità, hanno ben pensato di fare questa sorta di piattaforma aggiuntiva. Qui adesso appunto appiccico questa sorta di stalla. Scusate, un po' troppo di luce, aspetta, troppa luce, un attimo, ecco meglio magari adesso senza tutta la luce che veniva dalla finestra, dicevo. Ma appunto, dicevo, non contenti di fare tutto bello così, il nostro Strider ci hanno messo anche in aggiunta questa piattaforma in cui il nostro, diciamo, può essere sistemato in posa grazie a questo gancio qui. Vediamo se lo attacco giusto, non era così. Questa sorta di quasi pezzo di stalla, diciamo, con i pezzi di legno così, con questo gancio dove si può sistemare grazie a questo foro, pardon, il nostro Strider in modo da fargli fare magari qualche posa, tipo come se fosse appunto ecco qua, come se fosse in piedi, tipo Furia a cavallo dell'Est che fa le pose in piedi da cavallo, vabbè. Ed è una figata, e non è una figata fine a se stessa, dato che, come possiamo vedere, adesso vabbè non lo faccio, che ho il castello chiuso, messo da parte, vabbè, ma questa piattaforma può attaccarsi e aumentare il playset del castello di Grayskull, come possiamo vedere questa, adesso ripeto, non lo faccio, ma può inserirsi e mi è volata via la confezione, vabbè, tramite questa parte qua può diventare parte del playset del castello di Grayskull, come appunto parte aggiuntiva appunto del castello, e non è la prima che ha il primo veicolo con accessori, insomma, che ha questa eventuale parte aggiuntiva. Fra tutti ricordiamo il Wind Razor, che già nell'originale aveva quella sorta di veicolo a forma quasi di volatile, che poteva appunto, aveva una torretta apposita che si poteva agganciare appunto a una delle torrette del castello di Grayskull, cosa rifatta nell'origine. Lo recupererò, no, Wind Razor, scusate, il Wind Razor è un altro, vabbè, dopo vi metto il nome e anche l'immagine, abbiate pazienza, non sto facendo. Il Wind Razor è un altro tipo di veicolo volante, ma questo appunto, vabbè, oltre a quello hanno fatto giustamente questa base per il nostro Strider da agganciare al castello per fare un playset super figo anche con il nostro bel Strider qui. Insomma, davvero una figata, quindi appunto lo consiglio caldamente. Tra l'altro hanno fatto anche giustamente la sua versione, la versione malvagia di Night Stalker, che vediamo se dovrei recuperare. Mi pare che sia una sorta di esclusiva, non vorrei dire cavolate, ma non la vedo disponibile facilmente, per dire, scusate, non voglio fare sponsor, ma è lì che l'ho comprato scontato, ovvero su Amazon, ma quindi sarà una sorta di un po' esclusivo la versione Night Stalker di appunto le Repainted di Strider, versione malvagia. Intanto mi faccio passare questo Strider qui, drizzati la zampa, ok,
che è davvero una figata, ripeto, per tutto quello che ho detto, che è bello snodato e tutto, tutti gli accessori in più, è davvero una versione fighissima dell'originale, con l'aggiunta anche di questa sorta di piccolo playset che si aggiunge al... Ah sì, ecco, volevo fare una comparazione con il buon Buttercut. Raddrizziamo per bene le zampe il più possibile. No, queste devono stare un po' più piegate quelle posteriori rispetto a quelle anteriori, ma pensavo fosse un attimo più alto. Beh, a parte che Battlecat questa è la versione Origins, c'ha le zampe appunto che non sono flessi come l'originale, quindi sono alti quasi uguali, c'è la sella che ci dà un po' più di altezza al nostro Iman qui, ma comunque ripeto, anche Stridor ha il suo perché. Tra l'altro mi piace quel periodo di Masters intorno, cioè quello con i Man Battle Armor, e quindi anche con la sua cavalcatura, quindi ho fatto bene a livello collezionistico, ma anche diciamo emotivo, nostalgico, a recuperare questo Strider, perché mi piace quel periodo lì di quei personaggi lì che uscivano intorno all'84-85, sebbene sono fighi anche quelli dell'82-83 giù di lì. Insomma, e niente, davvero bello come versione moderna di Strider, con tutto questo sorta di playset. Sono davvero belli come si presentano questi veicoli, accessori moderni per i Masters versione Origins, ma il surplus, ripeto, del nostro Strider è che non è un semplice veicolo, ma è anche appunto un cavallo meccanico con le sue belle zampe mobili, tutto bello posabile, quindi diciamo davvero molto bello, e tutti il discorso di accessori in più, quindi lo consiglio caldamente, anche perché, ripeto, è parecchio scontato, diciamo, in questo periodo, dove sapete voi, ecco, non voglio fare nomi e cognomi di negozi online, non sono sponsorizzato, niente, però l'ho preso anch'io lì, quindi eventualmente se volete recuperarlo fa davvero la sua bella porca figura, anche con la possibilità di avere lo stand apposta aggiunto, e quindi ve lo consiglio e sono contento di averlo anch'io nella mia piccola collezione di Masters, di Origins soprattutto moderna. Non so se recupererò eventualmente l'originale, boh, chissà, ma già questo è davvero bello. Anzi, strano che non lo facciano in ehm, versione Revelation, versione Masterverse. Sarebbe interessante vederlo perché appunto abbiamo detto appare anche in Revelation, quindi sarebbe interessante, però i Masterverse sono già belli grandi come omini, diciamo, i veicoli sono un po', diciamo, esigui per i Masterverse, ma chissà. Grazie quindi per aver visto questa mia video recensione, fatemi sapere cosa ne pensate nei commenti, cliccate mi piace, condividete, iscrivetevi al mio canale, e ci vediamo su Transformers, Autorobot.it, eccetera, eccetera, ma per i Masters ovviamente vi consiglio il gruppo italiano su Facebook Master of the Universe Italy. Tante buone cose dal vostro Just Luca e ci vediamo alla prossima video recensione. Ciao ciao!